Salve a tutti gente, sono Cisco, l'ex cantante dei Modena City Ramblers. Sono qui nella mia soffitta da dove ormai da più di un mese registro canzoni e comunico con il mondo esterno attraverso il web. Vorrei anche io partecipare a questa grande iniziativa per festeggiare il 25 aprile tutti insieme, ognuno a casa sua, perché non si può manifestare, fare concerti come il solito e festeggiarlo come si fa solitamente. Ecco, insomma, vorrei essere anche io parte di questo progetto e farlo come meglio mi riesce, cioè suonando e cantandovi una canzone. Credo che però sia importante, anche in questo periodo, anche in questi giorni, festeggiare il 25 aprile, perché da lì nasce il nostro paese come lo conosciamo adesso, da lì nascono i valori che ci tengono uniti come italiani e chi ancora oggi ha qualcosa da ridire sul 25 aprile dovrebbe un attimo riflettere su quello che è stata la nostra storia recente. C'era un grande scrittore italiano che si era posto subito delle grandi domande, Italo Calvino si era posto la domanda di far, si chiedeva come era possibile in qualche modo tramandare quello che lui aveva vissuto in prima persona alle nuove generazioni. E questa cosa l'ha fatto con un testo di una bellissima canzone, oltre che con altri libri e ovviamente altri lavori. Ma questa canzone io ho avuto la fortuna di cantarla, di rifarla e ve la proporrei anche stavolta. Si chiama Oltre il ponte, il testo di Italo Calvino, questa è una versione rifatta in qualche modo da noi. O ragazza dalle guance di pesca, o ragazza dalle guance d'aurora, io spero che a narrarti riesca la mia vita all'età che tu hai ora. Copri fuoco la truppa tedesca, la città dominava, siamo pronti. Chi non vuole chinare la testa, con noi prenda la strada dei monti. Silenziosa sugli aghi di Pino, sui spinosi e ricci di castagna, una squadra nel buio mattino discendeva all'oscura montagna. La speranza era nostra compagna, a saltarca con saldi i nemici, conquistandoci armi in battaglia, scalze laceri e pure felici. Sì, avevamo vent'anni oltre il ponte, oltre il ponte che mano nevita, vedevamo la strada, la vita. Tutto il bene del mondo oltre il ponte, tutto il male avevamo di fronte, tutto il bene avevamo nel cuore. A vent'anni la di te oltre il ponte, oltre il fuoco comincia l'amore. Non è detto che fossimo santi, l'eroismo non è sopraumano. Torri a passati dai panzavanti, ogni passo che fai non è vano, tenevamo a portata di mano. Oltre il tronco, il gespuglio, il canneto, l'avvenire di un mondo più umano, più giusto, più libero e lieto. Ora mai tutti in famiglia hanno figli, che non sanno la storia di ieri. Io son solo il passeggio tra i figli, con dei carati allora non c'eri. E vorrei che quei nostri pensieri, quelle nostre speranze di allora, rivessero in quel che tu speri. O ragazza, color dell'aurora, avevamo vent'anni oltre il ponte, oltre il ponte che in mano nevita. Vedevamo l'altra vita, la vita, tutto il bene del mondo oltre il ponte. Tutto il male avevamo di fronte, tutto il bene avevamo nel cuore. A vent'anni la vita è oltre il ponte, oltre il fuoco comincia l'amore. Grazie, questa era Oltre il ponte. E questa canzone l'avremmo sicuramente suonata il 25 aprile, in quella del Museo Cervi a Campegine, così come nelle altre date della Resistenza, con il tour Obelli Ciao, un tour pensato e ideato insieme ai fratelli Severini dei gang e a Massimo Zamboni, ex CCCP, ex CSI. Ovviamente per ovvi motivi non faremo questo tour, magari lo rifaremo appena possibile, appena si potrà, appena si riapriranno i calendari e questo tour, queste date, sarebbero finite con questa canzone. Una mattina mi sono svegliato, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 ciao. Una mattina mi sono svegliato e ho provato l'invasur. Oh partigiano, portami via, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Partigiano, portami via, che mi sento di morire, e se muoio da partigiano, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Se io muoio da partigiano, tu mi devi seppellire, e seppellire, lassù in montagna, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 seppellire, lassù in montagna, sotto l'ombra di un bel fiore. Tutte le genti che passeranno, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 ciao. E questo è il fiore del partigiano, oh bella ciao, bella ciao, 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 ciao. E questo è il fiore del partigiano, oh bella ciao, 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 ciao. Ciao a tutti, buon 25 aprile, buon 25 aprile a tutti, festeggiamo appena possibile tuttissime, perché è festa della liberazione, tutti gli giorni dell'anno, tutto l'anno, mi raccomando. Ciao, un saluto da Cisco, ciao.